Ora, a cavalcare il palco, Raffaello, direi che ci sono altre presentazioni, io mi posso defilare, poeta e artista, che verrà capito, artista, verrà capito quando sarà morto, però comunque noi adesso facciamo un tesoro, tutto quello che non è facile. A voi, Raffaello. Io ho portato due letture dal titolo Anche lontano da me e la seconda Non lontano diceva. Anche lontano da me. Credevo di capire quel bicchiere mezzo vuoto. Era solo un'altra scusa per andare d'accordo con le mie paure. Ho raccontato a me stesso ciò che cerco, ma non l'ho mai trovato. Forse perché stava al di là dell'orizzonte. E ora non mi resta che credere che nel futuro cambierò le mie consuetudini. E fu una morte romantica, nel pieno delle sue emozioni. Non faccio che guardare le stesse stelle. Ovunque si sposti il mio sguardo, non cerco che quelle. Ma nessuno capirà mai la maturità che mi sono inventato. Sarà sempre un gioco, il gioco di tutti. Ed io lo guarderò, condannando il mio ruolo e rifiutando il loro. Fu una morte romantica quel giorno, nel pieno delle sue emozioni. Ho chiuso gli occhi sperando che il palco allontanasse la verità, facendomi vivere la magia che si celava tra le piccole cose. Ma non sono che un attore. Di una barca io ne sono la vela. E aspetto che ogni volta mi si dia la direzione. Che lo disegni con le parole o lo immagini soltanto, la mia leggera pazzia sussurra le uscite autostradali nella vita che sto percorrendo. Ma per un pigro come me sempre troppo tardi. E fu una morte romantica, nel pieno delle sue emozioni. Se solo fossimo le notti necessarie a rendere trionfante quella musica, ma lo sappiamo, in fondo è quello che crediamo tutti, ma che nessuno è. Cerco un finale, ma si sa che i finali sono sempre in là da venire. Quando si sta ancora cercando ciò per cui si vive. Dico soltanto che quando sono solo con me stesso, sono l'unico nella zona. Grazie.